Bene, ciao a tutti anche quest'anno puntuali come Michael Bublé, siamo qui per le feste di Natale a presentare il nostro nuovo progetto. Sempre i fratelli Sgavetti, sempre in collaborazione con Regione Emilia-Romagna, sempre in dialetto. C'è qualche novità quest'anno? Sì, intanto sono tutti pezzi nostri. Sì, intanto è un disco nuovo, diciamo. È un disco nuovo. Che si intitola? Si intitola Sgavra, che abbiamo scoperto che il dialetto reggiano è l'unica lingua del mondo che riesce a dire acqua mista neve con una parola unica, Sgavra. Sgavra, forse anche a Mantua. No, a Mantua non sa neanche cosa sia. Siamo sempre qui all'Esagono e da domani il nostro disco, anzi da oggi, già da oggi, il nostro disco è disponibile per il download gratuito sul sito di Esagono Dischi, quindi non c'è niente da pagare, vi arriverà poi... È a gratis. È tutto a gratis. Quindi, partiamo, diciamo delle altre stupidate, partiamo con Sgavra, la title track. Sapete quelle giornate... La title track. La title track. Quelle giornate come oggi, che si starebbe bene a letto e, insomma, come tutti gli inverni. Una giornata, ecco l'inno. Gli usò dal let colpe sbagliè. Al paviment, le freggia a sé. E la sveglia, la sveglia la mia suonè. In dalle caffè, io me salse. E il cellulare, aigami a camp. Min veida escazza, versa al bain. Ed agon che es al spig d'un mobile. E in tantas Giavra, insieme alla mia testa. E in tantas Giavra, inundet festa. E in tantas Giavra, em Anche mi ha freddo, anche mi ha chiesto E il mio gatto ha sgnangla senza pes Un vederrò l'aria la scieffla Sembra che il mondo non rieda drè Hai gatto un guarda un po' stranì E sfaiongi attacca la mia gamba E intanto a sgabra insieme alla mia testa E intanto a sgabra inondet festa Gnana al cielo hai gavoia a far fadiga E gnan l'acqua la gavoia a det vinterneba Una giornata e coli a sé Proprio a nient cava gabein M'è quasi quasi attorni a let Tirso la querta e girgalò E intanto a sgabra insieme alla mia testa E intanto a sgabra inondet festa Gnana al cielo hai gavoia a far fadiga E intanto a sgabra inondet festa E intanto a sgabra inondet festa E intanto a sgabra inondet festa Gnana al cielo hai gavoia a far fadiga Gnana al cielo hai gavoia a far fadiga I intanto a sgabra inondet festa E intanto a sgabra inondet festa E intanto a sgabra inondet festa Ok, potete mandarci dei messaggi che abbiamo uno staff numeroso che li legge abbiamo recuperato qualche parola di quelle che non si usano più come Javra o come Sirella Sirella? Cos'è una Sirella? Racconta cos'è la Sirella Allora, una Sirella è una carrucola cioè quella rotella che un tempo era sui finili o anche nei pozzi che serviva a tirare su e giù le cose cioè c'era una corda con attaccato o un secchio o un gancio anche nel pozzo sì, sì, c'era Sirella e serviva a tirare su e giù le cose ma cosa ti ha ispirato a scrivere Sirella? Ah niente, perché le nostre vite sono un po' come le Sirelle van su e giù, avanti e indietro fan fatica, tirano su della roba abbiamo una novità quest'anno lo staff rimane lo stesso Stefano Ricco che all'esagono ha mixato tutto abbiamo Pietro Fontanesi che fa da videomaker perché è più bravo di noi Daria De Luca è 5 minuti Regione Emilia Romagna però abbiamo già l'anno scorso avevamo introdotto delle piccole percussioni che avevamo suonato noi, Cucchiai, Barattoli quest'anno abbiamo un batterista abbiamo un elemento in più quindi un terzo fratello che è entrato un cugino lontano ci ha accompagnato in qualche pezzo che è Diego Forraciari quindi quando sentite queste... cognome illustre tra l'altro cognome illustre, sì come quello del mio fornaio anche se volete ascoltare il pezzo quando sentite delle batterie è lui quando sentite delle tastiere Leo quando sentite le cose fatte bene sono io quindi direi che è ora di suonare Sirella 1, 2, 3, 1, 2, 3 1, 3, 1, 3, 1, 3, 1, 3, 1, 3, 1, 3, 1, 3, 1, 3, 1, 3, 1, 3, 1, 3, 1, 3, 1, 3, 1, 3, 1, 3, 1, 3, 1, 3, 1, 3, 1, 3, 1, 3, 1, 3, 1, 3, 1, 3, 1, 3, 1, 3, 1, 3, 1, 3, 1, 4, 1, 3, 1, 3, 1, 4, 1, 3, 1, 4, 1, 4, 1, 4, 1, 4, 1, 4, 1, 4, 1, 4, 1, 4, 1, 4, 1, 4, 1, 4, 1, 4, 1, 4, 1, 4, 1, 4, 1, 4, 1, 4, 1, 4, 1, 4, 1, 4, 1, 4, 1, 4, 1, 4, 1 me, con i bras indurmi in te, una storia tutta e corsa, una vita un po' alla guasa, poti toti e poti dedi, frede neiva e che il te sol, con i dei in che pece in for, senza fie a su der mor, mena a sirela, su se in perché, dir so eso al vele il bro, la tua legna per l'invere, la tua acqua per l'iste, al tuo bei e tutti te. A tirer, a muller zo, a fer so e porno de sfer, spuster roba, mover terra, pina e drosna, pina e pora, senza arpuns, senza sosta, senza oli a sladiner, mena a sirela, su se in perché, dir so eso al vele il bro, la tua legna per l'invere, la tua acqua per l'iste, al tuo bei e tutti te. Va su eso, va su eso, va me na sirela, va su eso, va su eso, va su eso, teccat con ai culi in terra, mena a sirela, su se in perché, dir so eso al vele il bro, la tua legna per l'invere, la tua acqua per l'iste, mena a sirela, su se in perché, dir so eso al vele il bro, la tua legna per l'invere, la tua acqua per l'iste, la tua vetà, de per de. Ok, la prossima canzone, il prossimo pezzo che vi presentiamo è un blues, no? Questo blues ha una storia dietro, noi l'abbiamo scritto a 17 anni, 17 anni quando sognavamo di comprare delle macchine, era ora di prendere la patente, quindi magari sognavamo di avere, di prendere, non so, un'Alfa, un'Alfa 75, un Aritmo addirittura, invece ci siamo ritrovati a dover usare la 500 di famiglia, tutte le famiglie avevano una 500 come seconda auto, e la nostra era azzurra, la nostra era azzurra ed era anche, insomma aveva del chilometraggio a dietro. Prima di suonare la canzone vi presentiamo l'altro nostro collaboratore che c'è da sempre, il quarto fratello, l'altro fratello, non possiamo entrare in esagono senza portare con noi anche Mauro Bertozzi, che è qui nella sala dietro, la sala grande dell'esagono e ha scritto un'introduzione apposta per questo blues che dopo vi faremo sentire, che si chiama Al Blues della Singsight. Mauro? La prima macchina è come il primo amore, non si scorda mai, e me quando penso alla Miss Singsight, avviene ancora il risorso per la schiena, e lo sfruttè da fino all'ultimo chilometro, la regno da talmente vecchia, ma talmente vecchia, che i fanelli gli avevano la catarata. Comunque l'era un macchinino che gli aveva il suo perché, cioè te la guardevo e ti domandevo, ma perché l'ho comprata? A un certo momento gli aveva anche provato a metterli in vendita, e gli aveva scritto un bel cartello, gli aveva attaccato anche il parabriso, come nuova, tagliandata, gommata, i soliti balli che si scrivono quando troviamo in una macchina, e poi gli aveva messo il numero del telefono, e sotto gli aveva scritto, telefonare, ore e paste. La mattina dopo mi aveva anche metter il biglietto con scritto, mani a portare in quel, e non fate tutti i colori con Classing Century. Una volta mi ricordo che ho detto un passaggio a di nostri amici, che andava a me a sapere, solo che me in macchina gli aveva bello, Gino Roussaint, Nando Binelli e Gianni Burgon. Alla fine gli avevano chiesto insieme alla CinxSaint. E questa feglie, la sei via P. Fate stare che dopo a due chilometri, che ormai erano quasi riveli, abbiamo fermato i carabinieri, patente, libretto, e poi non c'è da dentro la macchina. Un, due, tre, quattro, cinque, sei, sette. Effettivamente erano un po' stricchi. Niente, questo niente da fare. Alla fine uno ritira la patente. Allora me che l'ho detto. No, scusate, Mariciale, ma capisci che effettivamente insieme alla CinxSaint stagia un po' stricchi? Non discute mai che siamo un po' in troppo. Ma perché mi ritira la patente con le cose che ti hanno meno posti? Non c'è niente da fare. Infatti sta che la mattina dopo o mi arriva ad andare a lavorare. Mi ha tanta strada, saranno stesse, se no, due chilometri. Ma a farla penso, è proprio fatica. Tanto vuoi dire, anche se la mia ha proprio un controllo, proprio stamattina, proprio per chi due chilometri che. Sì, che vuoi che sia. E difatti, dopo un chilometro, setzecent metri, e mi fermo la mia carabiniera, favorisca la patente. No, favorisca la patente, è un go più ovest. No, ragazze, con le tante fome, mi ha dei scherzi. Avlo detto a ieri sera, lì, bella è persa. Con la messa in centro, non è niente, a guadagnare, a cattare, ma che è un bel con di strada, è un bel ritardo. Da un cazzo all'autoradio, che la si invia su un'air, appena godo, frang, bisogna farla giustare, la manda sui canzoni, in dialet, pranzano. E qua, t'ergo mi veci, le si è passi come me, i vresti infiedi un po' ma ormai me, andgo più fie, perché andto, canca cucerla, quando svolmi a invier. Eddre, ha go la fila, tutta adressone. Senza specchiet, senza fanei, manca anche al sedil d'edè, senza frecci, senza fnestrei, sceffla l'aria, che mi perdesse in muture. e quando si è passi come me, i dritter da zoni al campanel tu medrandis mi dispiace ma è già andata via con una che c'ha un'alfa metallizzata e con la fila dei drecklam c'ha mai quaranta amin veivesca ma la messin sentlam le sape long na carerà sono le tradizioni del blues noi poi veniamo anche il nostro retaggio è emiliano, italiano ma veniamo anche un po' dalla musica d'oltreoceano che è quella che abbiamo vissuto e amato di più loro avevano la Pontiac del 52 e noi la 500 allora ricordiamo che Javra è già in download sul sito di Esagono Dischi e ricordiamo che in download sul sito di Esagono Dischi ci sono anche gli altri nostri dischi in diretto questo è già il terzo questo è il terzo il primo era Crostel il secondo è Mary Karzhan e questo che è Sjavra quindi dovete andare sul sito Esagono Dischi cercare Sjavra non dà l'istruzione cercare Sjavra fare download gratuito e poi andare da tutti i vostri amici e dire io ti ho reso un desk le belle sincera chi do lei veramente soprattutto quello grasso su Sjavra è quello quello grasso me soprattutto su Sjavra stavolta a Garnassiamo sono pezzi nostri tranne uno che è una cover di un pezzo americano così era rimasto fuori da Mary Karzhan perché era finito il nastro non c'era più spazio sul nastro e allora e quindi la sommia no tra l'altro il pezzo è bello perché si scrive me and Bobby McGee ma si pronuncia no è in dialetto uguale me e Bobby McGee però si scrive lo stesso modo ho fatto l'accordo ho fatto l'accordo sbagliato e allora siccome siamo siamo in diretta ricominciamo armi a piedi a baton rouge aspettando il treno a sera sbrossi e sporchi ma i miei blu jeans Bobby l'acca è un passaggio appena prima che più veste un camion clan di New Orleans io tiro fuori all'organetto e io dà che a su pier mentre Bobby canteva il blues al ritmo di Terji cristalli a stiaven per la mano e col camionesta canteva tutti in sé liberale è solo un modo di dire sentermi più niente e se anche più niente dalla sé però steven a che se vede quando lui canteva il blues e sterbe in le rasse per me le rasse per me per Bobby meggi dal minerio dai kentaki fino al sol da california io con te a Bobby tutta la mia storia sotto il sol sotto l'acqua hai caldo con la neva Bobby l'ho al mescal te vai ma un day in lungo la strada a Lola se ander via a cercare una cacca per la via catè ma cambieresti tutti i metmai solo per prendere indre e avere Bobby ancora che accanto liberale è solo un modo di dire sentermi più niente e se anche più niente dalla sé però steve nace bei quando lui canteva il blues e sterbe in le rasse per me le rasse per me per Bobby meggi mi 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 Liberte l'è solo un modo di dire Semper me spioninta E se, anche più spioninta dalla ser Però stevena che sei bene Quando lui canteva il blues E stare bene le razze per me Le razze per me e per Bobby McGee Ok, allora Ricordiamo Sjavra In download sul sito di Esagono Dischi Ringraziamo tutti quanti Ringraziamo l'Esagono Ma, ma, ma Non invitiamo qua I co-participanti Ringraziamo e invitiamo qua Stefano, Pietro, Federico Poi salutiamo Mauro Bertozzi Salutiamo Daria De Luca Di 5 minuti Che ha curato tutta la logistica Un ringraziamento a Regione Emilia-Romagna Che continua a credere a noi Bonnadel, no? Come diciamo noi Ciao Daria Ciao Daria Bonnadel Buon Natale Ciao a tutti Ciao a tutti